Buonasera a tutti, siamo su Guerre Spaziali alla quinta puntata e introduco l'ospite di oggi e il tema di oggi con una frase di Chomsky che diceva che la massa non sa cosa succede nel mondo e non sa neanche di non saperlo. L'ospite di stasera è Nicola Bizzi, che è storico, scrittore, è il primo editore che abbiamo insomma sul canale e ha un canale YouTube che sta avendo tantissimo successo ed è una persona veramente che stimo tanto per il suo modo di essere, eccetera. La parola a te, Nicola. Grazie Giuseppe, la stima è reciproca. Siamo Scusami, combattenti per la libertà. Io mi definisco esatto. così. Senti, secondo te a cosa alludeva Chomsky dicendo queste cose? Beh, Chomsky è uno dei pochi filosofi contemporanei a dire le cose come stanno. Chomsky ha sempre avuto una visione molto chiara, molto netta della realtà, conosce le dinamiche della società e sa molto bene che a livello globale, perché sono poche le nazioni che si salvano, ammesso che qualcuna si salvi, sono tutte controllate da un sistema di potere che è sovranazionale, è un sistema di potere molto antico, che affonda veramente le proprie radici millenni e millenni fa. È un sistema di potere che è onnipervasivo, che muta a volte volto, che non si fa vedere, assume tante sigle, tante denominazioni, ma è un potere che esercita una forma di controllo oppressivo sull'umanità da millenni. E ultimamente si è un po' esposto, si è un po' tolto qualche maschera, insomma l'abbiamo visto negli occhi ultimamente questo potere. Nicola, e nello specifico, per chi non conosce il tema, perché comunque veramente alcuni non hanno mai sentito parlare, no, della dicitura nuovo ordine mondiale, ce lo vuoi spiegare in poche parole? È un discorso di cui si parla da tanti anni. Già dagli anni 70-80 sono emerse sovente dichiarazioni da parte dei leader politici, soprattutto americani, improntate su questa necessità di un nuovo ordine mondiale. Non è che se lo sono inventato loro, perché l'ordine mondiale di questi soggetti esiste da tempo, perché portano avanti un progetto che è di programmazione neurolinguistica sostanzialmente. È un progetto che fino ad oggi è stato finalizzato al controllo delle masse attraverso la persuasione, attraverso l'inganno, attraverso l'omissione di certe verità storiche che sarebbero scomode e soprattutto attraverso l'omissione del controllo della moneta, delle regole che stanno alla base del controllo della moneta. Chiaramente questo potere ha dovuto adeguarsi anche alle varie fasi della società. C'è stata una società industriale in cui c'era necessità di manodopera, in cui c'era necessità di gente, di popolo, di molte persone da impiegare in lavori pesanti, in lavori manuali. Poi ci sono state fasi di guerra in cui c'era necessità di combattenti da sacrificare in prima linea, carne da cannone. Con il passaggio ad una società post-industriale, e questo Chomsky l'ha esaminato molto bene, sono cambiate anche le strategie di un certo sistema di potere che ha fatto due conti. È arrivato alla conclusione già negli anni '80 che c'era una impellente necessità di depopolare. Una necessità che poi era già pianificata da certi progetti malthusiani o neomalthusiani, ottocenteschi. Ogni tanto tornavano alla carica con questo progetto di depopolazione o comunque di calo demografico, anche per controbilanciare il forte incremento demografico che c'era stato. Tante volte nella storia è avvenuto questo.
ci sono stati dei reset nella storia. Io da storico li ho esaminati, li ho inquadrati. Dei reset che sono puntualmente avvenuti quando il sistema economico è andato in crisi. Ma quando è andato in crisi il sistema economico? Sempre in concomitanza con fasi di grande benessere, di grande crescita economica, di grande espansione dei commerci. E in certi momenti cosa è successo? Che il sistema economico è andato in crisi senza una spiegazione logica. E allora si sono abbattute pestilenze. Per esempio, pensiamo alla peste nera del 300. La peste nera del 300 avvenne ufficialmente arrivata dalla Cina, arrivata dall'Oriente, in un momento d'oro per l'Europa, un momento in cui c'era una enorme espansione demografica, un grande benessere che era cominciato già dopo l'anno 1000. C'era una grande fioritura dei commerci, c'era un relativo benessere sociale. C'erano all'epoca due gruppi finanziari, due colossi che erano paragonabili agli odierni BlackRock e Vanguard, i Bardi e i Peruzzi, due gruppi bancari e finanziari fiorentini che controllavano direttamente o indirettamente tutta l'economia globale, o quantomeno del mondo occidentale, dell'Italia, dell'Europa, del Nord Europa e del vicino Oriente. Questi prestavano denaro per qualsiasi settore dell'economia, per l'agricoltura, per la nascente industria manufatturiera della lana, dei tessuti. Prestavano denaro per la costruzione di flotte, ma soprattutto lo prestavano per le guerre. E successe a un certo momento che prestarono delle cifre piuttosto alte al re d'Inghilterra. Il re d'Inghilterra perse la guerra e tergiversò sulla restituzione di questi prestiti. Ora, parliamoci chiaro, i Bardi e Peruzzi avrebbero potuto uscirne indenni, tanto era il loro capitale. Avrebbero potuto ammortizzare questo mancato recupero, ma si sparse la voce, qualcuno sparse la voce deliberatamente che i due principali colossi della finanza mondiale erano in fallimento, che non era vero. Si sparse la voce e tutti vollero ritirare i propri depositi, perché tanta gente aveva affidato loro le proprie ricchezze. Fallirono e 2 anni dopo arrivò puntuale la peste nera. A fare che cosa? A eliminare fisicamente, qualunque cosa sia stata in realtà, circa 1/3 della popolazione europea, in alcune regioni addirittura 2/3, e tutto ripartì poi secondo nuovi parametri, tutto ripartì con nuovi giganti della finanza e dell'economia, nuovi gruppi, nuovi personaggi fecero la loro comparsa, presero il sopravvento e l'economia ripartì. E ci fu di nuovo una grande ripresa demografica. Questo fino alla peste del 600, quando venne fatto un altro reset economico. Ogni volta che c'è un periodo di relativa ricchezza, c'è sempre qualche potere che o lancia una guerra o provoca deliberatamente una crisi economica, e spesso anche certe pseudo epidemie misteriose che non si capisce cosa siano e da dove vengono. E oggi viviamo in una fase in cui non c'è più bisogno di manodopera, siamo in una fase di fatto post-industriale, anche se l'industria c'è ancora, e certe elite di potere hanno da tempo pianificato una riduzione del numero della popolazione, una riduzione sensibile, giustificata devono inventarsi qualche scusa, no? Quindi si sono inventati le false politiche green, che poi sono tutte una truffa colossale. Io posso capire l'inquinamento. L'inquinamento è il vero problema, perché l'industria inquina. L'inquinamento è un problema reale, ma non è un problema reale il cosiddetto riscaldamento climatico, perché tutto dipende dal sole, ma d'altronde lo dicono anche Rubbia, Zichichi, ci sono dei cicli in cui il tempo è più caldo,
delle epoche storiche in cui le temperature salgono. Ci sono state in passato ere in cui la presenza di anidride carbonica nell'atmosfera era 10 volte maggiore di quella di oggi, ma si stava benissimo. A parte l'inquinamento da metalli pesanti e da sostanze chimiche, non è assolutamente vero che l'attività umana incide sul riscaldamento climatico, che dipende esclusivamente dal sole, ma hanno creato questo dogma, perché oggi la scienza va avanti a dogmi, no? Prima si scherniva dietro i paradigmi, adesso utilizza i dogmi, veri e propri dogmi di fede, e difesi dalla censura. Quindi chi non si allinea alla vulgata dominante viene eliminato, viene anche fisicamente, o viene minacciato, viene silenziato. E poi ce lo sbattono in faccia, perché tutti questi progetti di depopolazione e di asservimento, perché vogliono stringere le maglie del controllo. Queste sono elite di potere che a loro non interessano i soldi, perché ne hanno fin sopra i capelli, possono stamparli come quando vogliono. Hanno il chiodo fisso del controllo. Hanno paura di perdere il controllo di masse che non riescono più a gestire, perché tanto è cambiato con l'introduzione di internet, che era una risorsa militare. Da quando è passata all'uso civile, perché è diventata obsoleta, quindi nell'esercito hanno ben altri sistemi, ha permesso la circolazione e la veicolazione di informazioni che prima erano esclusiva pertinenza dei media mainstream, tranne pochi giornali indipendenti che poi duravano poco perché non venivano finanziati. Tutte le informazioni che circolavano prima erano decise dall'alto, da determinate agenzie stampa che fanno capo a grossi gruppi a livello mondiale, che dicevano che cosa doveva essere pubblicato e che cosa no, che cosa doveva essere diffuso e cosa no. Internet ha provocato una rottura in questo equilibrio già dagli anni 90. E di internet la politica americana si è servita molto anche per fini politici, in particolare al tempo di Obama. Sotto la infausta presidenza di Obama sono state stabilite delle linee guida segrete, ufficiose, non scritte, che permettevano l'utilizzo dei social media per destabilizzare nazioni nemiche o considerate scomode o ostili. Hanno fatto utilizzando i social media in una maniera da intelligence, utilizzando anche dei bot, dei falsi profili, hanno destabilizzato tutta una serie di stati del Medio Oriente, dell'Asia, hanno provocato le cosiddette primavere arabe, le rivoluzioni colorate. E finché i social media sono serviti per colpire paesi nemici, venivano finanziati, non erano soggetto anche di censura. Poi hanno capito, hanno fatto 2+2 e hanno detto no, qui la situazione ci sta scappando di mano, perché sì, possono essere utili per i nostri scopi, ma qui basta uno che si svegli la mattina, che è ascoltato, che magari ha 1 milione, 2 milioni di follower, che dice certe verità scomode e la gente le viene a sapere e ci mette nei guai. E allora sempre il governo Obama decretò tutte le norme per la censura dei social media, con l'introduzione di fact checkers, una forma di censura sostanzialmente che è servita per regolamentare i social media, per regolamentare i motori di ricerca, anche i principali, Google. E quelli più scomodi sono stati colpiti anche finanziariamente, in modo che Google avesse il monopolio, perché è più facile controllare dei monopoli piuttosto che tanti soggetti diversi e che hanno magari un margine di indipendenza. E poi serviva
questa censura, serviva questo controllo alla luce di quel colpo di Stato internazionale che è stato messo in atto nel 2020. Lì serviva la censura totale, di tipo orwelliano, e l'hanno fatta chiaramente perché erano tutti complici. C'era la necessità di terrorizzare le masse con questa minaccia fantasma e di indirizzarle verso un pensiero unico che non era discutibile, che era dogmatico, che era più di un dogma di fede. Quindi hanno silenziato, hanno chiuso migliaia e migliaia di profili, milioni, oserei dire, in tutto il mondo. Hanno fatto sparire dai motori di ricerca, in primis da Google, centinaia di migliaia di notizie che prima si trovavano e che sono state letteralmente fatte sparire dalla rete. Hanno chiuso migliaia di siti scomodi, continuano a farlo, perché anche se il vento sta cambiando, ci sono ancora gli strascichi di tutta questa operazione di censura, un'operazione che è nata negli Stati Uniti d'America, è stata fermamente voluta dai democratici americani sotto l'amministrazione Obama. E nel 2020 poi si è consumato il clou, perché hanno accelerato i tempi per arrivare a questo fantomatico nuovo ordine mondiale. Un ordine mondiale che mirava nei loro progetti intanto al controllo, associato ad un forte calo demografico, poi successivamente ad una moneta unica, possibilmente digitale, all'abolizione del contante, all'introduzione di un sistema di credito sociale alla cinese e a una società completamente militarizzata e regimentata, dove la censura facesse la padrona. Poi non è finita lì, il progetto, che in parte va avanti, perché ci sono ancora progetti finanziati che vanno costantemente monitorati perché sono molto pericolosi. Esiste una rete globale di un'associazione, potremmo dire, con un proprio sito, che comprende 40 città pilota nel mondo. Sono città che si sono votate per via dei loro scellerati amministratori alla logica della città 15 minuti, a delle vere e proprie carceri a cielo aperto. E in Italia ne abbiamo due. In Italia abbiamo Roma e Milano sotto l'amministrazione di Sala da una parte e di Gualtieri dall'altra, che fanno parte di questa rete. E questi stanno impunemente continuando su questa linea, con limiti di velocità a 30 all'ora, con introduzione del 5G e con tante altre norme vessatorie, scudi green per l'accesso in città, vogliono impedire la circolazione. Un altro anello della catena di questo nuovo ordine mondiale è bloccare la circolazione delle persone. Il banco di prova è stato con i lockdown, hanno cercato di bloccare gli spostamenti, addirittura fra una regione e l'altra, una città e l'altra, e un comune e l'altro, addirittura confinando le persone nel proprio comune di residenza, se non nel proprio quartiere o nella propria abitazione. Hanno voluto ridurre psicologicamente gli spazi che le persone potevano configurare a livello mentale. Ci sono ancora persone traumatizzate che hanno paura di andare nel quartiere vicino. Ancora. C'è anche un attacco alla proprietà privata, no? Perché anche questa cosa della circolazione è legata alla proprietà privata. Cioè, è anche la questione del clima, perché in effetti la famosa frase non possederai più nulla e sarai felice, insomma, è legata a queste cose ultime che stai dicendo, no? Cioè, non possederai auto, non possederai casa, perché anche la questione green, cioè, se ognuno di noi entro qualche anno non dovesse mettere a norma la sua casa e spendere quei 50-60 mila euro, poi la casa non è più sua, ma diventa insomma invendibile, inaffittabile, eccetera, no? Ora io ritengo che non si vada effettivamente in questa direzione, perché ci sono state delle fortissime resistenze, il vento sta cambiando, gli stessi BlackRock e Vanguard hanno abbandonato le politiche green, quindi
c'è una controtendenza, però il piano era quello. Il piano era quello portato avanti da diversi fattori, da diversi attori. Il World Economic Forum, che è una vera e propria piovra che gestisce la politica europea e buona parte della politica mondiale. In America i Dem in particolare, che si sono venduti completamente a certi progetti. Poi ci sono delle organizzazioni sovranazionali che sono comunque delle organizzazioni intermedie, i vari gruppo Bilderberg, la Trilaterale, anche l'Aspen Institute, sono tante, i club di Roma, Round Table, ma queste sono delle fasi intermedie. Sono delle strutture intermedie in cui vengono ratificati e poi imposti ai governi provvedimenti o decisioni che a loro volta sono presi ancora più sopra. Sono presi sopra da elite che non si palesano, che non si fanno vedere molto volentieri. In genere sono delle linee di sangue, sono delle famiglie molto potenti. E io mi diverto da storico a portare alla luce queste questioni scomode, a portarle alla luce sempre di più, anche perché ora è un momento favorevole. Tentando questo colpo di stato globale nel 2020 si sono un po' dati la zappa sui piedi, perché sì, chiaramente avevano preventivato delle reazioni, avevano preventivato delle resistenze, preventivato talmente bene che erano già pronti campi di isolamento e detenzione a livello globale. Soltanto in Australia li hanno messi in pratica. Negli Stati Uniti non sono partiti ufficialmente, ma stanno lì i campi FEMA. Io ho tutti gli schemi, ci sono campi di varia tipologia, alcuni destinati a persone di un certo riguardo. Questi non hanno dentro, tante problematiche, potremmo dire. Ce ne sono altri che invece hanno le torrette, il filo spinato rivolto verso l'interno, elettrificato, torrette di guardia con mitragliatrici puntate verso l'interno del campo. È una realtà, tutti i dati che potete trovare anche in rete. Quindi era stata predisposta anche negli Stati Uniti una rete di campi gestiti dal FEMA, che è la protezione civile americana fondamentalmente, atti a detenere milioni di cittadini americani che ritenevano che non avrebbero collaborato con le fasi successive di questa operazione, perché l'introduzione di certi stieri era finalizzata chiaramente alla depopolazione, ma poi erano previsti altri provvedimenti, perché questa inoculazione doveva essere costante nel tempo. Poi dopo la prima, dopo la seconda, dopo la terza, tante persone cominciano a svegliarsi, a dire no, la quarta è meglio di no, la quinta è meglio di no. Allora ci volevano questi campi per garantire che questi non inquinassero la psicologia di coloro, di quelle pecore che invece fuori si belavano e si adeguavano. Ma ci sono state resistenze, anche perché ci sono state delle forze che si sono contrapposte. La galassia del potere è molto vasta e anche inaspettata. Ci sono vari interessi in gioco, ci sono varie forze, varie fazioni, e non tutte le fazioni hanno appoggiato questo disegno genocida, perché tale è, e lo hanno fatto fallire. Come ora stanno dando il colpo di grazia a questo delirio green, al delirio gender, al delirio woke, alla cancel culture, perché tutto faceva parte di un grande disegno che comprende anche l'euro in Europa e il tentativo di monete analoghe nordamericane, sudamericane
africane, l'unificazione monetaria come primo passo per la distruzione della sovranità nazionale e poi arrivare anche a un fantomatico governo unico mondiale. Questo era nei loro piani. Questo libro io l'ho pubblicato nel 2021, ma è una raccolta di miei articoli, perché io ho iniziato a collaborare con tante riviste, tante testate online già alla fine degli anni 90. Ma qui ho voluto raccogliere un'ottantina, 84 miei articoli che partono dall'11 settembre. Articoli in cui analizzavo all'epoca i fatti dell'11 settembre, confutando la versione ufficiale, testimoniando insomma tutte le varie, riportando i dati insomma sulle testimonianze che confutavano il fatto che ci fossero stati gli aerei, la dimostrazione che le torri erano state abbattute con cariche di nanotermite. Poi ci sono state le prove di tutto questo, agenti in pensione ufficiali della CIA che alla fine hanno detto la verità, che fu un abbattimento pianificato che doveva servire per giustificare agli occhi dell'opinione pubblica l'ingresso in guerra contro l'Iraq, il periodo della cosiddetta guerra al terrorismo. Purtroppo le masse si bevono tutto, si bevono la versione ufficiale, si bevono le versioni dei telegiornali, ma il vento sta cambiando perché ora le persone sono più critiche. I giornali stessi mainstream hanno un crollo nelle vendite che va dal 50 all'80% rispetto solo a 6-7 anni fa. Quindi promette bene la cosa, però non c'è ancora una presa di coscienza di massa su certe realtà, perché finché non vengono sbattute in faccia alla gente, non vengono metabolizzate. Il cittadino medio non accetta psicologicamente che lo Stato voglia il suo male, non accetta che lo Stato lo voglia morto, cioè non lo può accettare, va oltre la sua capacità di immaginazione, quindi si rifugia in una negazione e dice fra sé: non è possibile, no, è una bufala. Il cittadino vuole fidarsi delle istituzioni, ma ormai il patto sociale è rotto, c'è uno scollamento fra i cittadini e le istituzioni che è sempre maggiore, è come una crepa nel terreno che si allarga sempre di più e aumenta l'astensionismo, perché cresce la voglia di non legittimare più il potere, cresce la consapevolezza che tutti i politici, tranne pochissime eccezioni, ma tutti coloro che governano le nazioni, dai più piccoli consiglieri fino ai presidenti della Repubblica, sono tutti funzionari, non di una democrazia, sono funzionari di corporation che prendono ordini dall'alto. È una catena di comando che non permette autonomia decisionale. È così. Ma abbiamo visto che gli stati sono, come dicevi tu, sono comandati da sovrastrutture private. L'abbiamo visto che in Italia, per esempio, è venuto il capo di Davos a dare ordini, è venuto il capo di Facebook a dare ordini, insomma. E forse il fatto che il vento stia cambiando è che relativo anche alla presenza di Musk e al fatto che sia stato mal digerito poi da tutto il giornalismo italiano, no? Che poi secondo me dietro la presenza di Musk c'è altro, insomma, delegato a quegli ordini esecutivi americani 138-18 e 138-48 e sequestri di beni fatti in un certo senso. Il vento sta cambiando e ci sono state resistenze enormi affinché non cambiasse. Interessante, e parla chiaro, a dimostrazione di come le cose vengono sbattute in faccia alla gente e la gente non le vede. Io nel 2018 mi sono occupato molto di quel sito americano deagle.com,
un sito che poi ha cambiato varie volte i suoi contenuti. È un sito legato all'intelligence e alla lobby degli armamenti. Un sito americano che normalmente promuoveva e pubblicizzava nuovi tipi di armi oppure fiere di vendite di armi, la nuova mina, il nuovo mitragliatore. Questo sito pubblicò improvvisamente nel fine 2017 una sezione statistica enorme con decine e decine di pagine. Veniva fatta una proiezione statistica a 8 anni, dal 17 al 25. Oggi siamo nel 25, quindi è interessante capire come queste proiezioni siano in parte fallite. In statistica si fanno le proiezioni. Cosa avverrà da ora al 2025? Era stata fatta 8 anni. E la cosa interessante è che venivano prese in considerazione tutte le nazioni della Terra, in queste pagine, con i dati indicativi di prodotto interno lordo, spesa pro capite, poi anche numero di abitanti per metro quadrato, per chilometro quadrato, insomma, il budget per le spese militari, per le spese sanitarie, tutti i dati classici, e la popolazione. In questa proiezione, dal 17 al 25, la cosa che balzò subito all'occhio è che tutti gli stati dell'Occidente, del cosiddetto Occidente, venivano di fatto depopolati in maniera massiva. Gli Stati Uniti da 300 milioni di abitanti passavano a poco più di 90. Il Canada aveva un crollo ancora maggiore. Il Messico non solo restava inalterato, ma anche aumentava di popolazione. Tutti gli stati dell'America Latina, ad eccezione dell'Argentina, avevano un aumento demografico. L'Europa occidentale spariva. La Germania veniva ridotta da oltre 80 milioni di abitanti a circa 36. L'Italia da 60 a 42. La Gran Bretagna addirittura a 18 milioni di abitanti. Scompariva. La Spagna e il Portogallo un calo inferiore. I paesi dell'Europa dell'Est restavano quasi inalterati, con un lieve calo demografico, comunque nell'ordine di un 5-10%, non poco. La Russia restava inalterata. La Cina lo stesso. Nei paesi asiatici dell'orbita occidentale venivano fortemente depopolati la Corea del Sud e il Giappone. Tutti gli altri aumentavano. All'epoca, insieme ad amici, si studiò questo sito perché il sito diceva: abbiamo tratto queste proiezioni da fonti di intelligence e governative, senza scendere in dettagli. Ci chiedevamo, ma com'è che hanno pronosticato previsto questo scenario? Una guerra nucleare? Si pensò a una guerra nucleare che lanciata dalla Russia verso l'Occidente. Questo avrebbe giustificato un crollo demografico dei cosiddetti paesi dell'Occidente. Però non tornava, perché qualunque attacco nucleare ha immediatamente una risposta. Ci sarebbe stata di conseguenza una serie di risposte dagli Stati Uniti e dai paesi NATO che avrebbero comunque portato morte e distruzione anche a est. Invece no, tutti i paesi dell'est, compresa la Russia, aumentavano a livello demografico. Allora avevamo ipotizzato una sorta di epidemia, però anche lì i conti non tornavano, perché un ipotetico virus, un'ipotetica epidemia non è che si ferma a Rio Grande, vede il fiume e dice no, torno indietro. Cioè, il Messico aumentava demograficamente di circa 10 milioni di abitanti, pochi rispetto al trend demografico, quindi una lieve flessione sicuramente ci sarà stata, ma non era il crollo di 2/3 della popolazione come negli Stati Uniti. Quindi avevamo scartato anche questa ipotesi. Poi la risposta ce l'ha data Bill Gates, perché Bill Gates in un'intervista già anni fa ha ammesso candidamente, dice:
ormai siamo sulla buona strada per pianificare una riduzione della popolazione globale attraverso certi sieri magici. Che le persone poi vorranno di loro sponte, perché verranno persuase a farseli iniettare. Ora la verità sta venendo fuori, i danni sono stati fatti. Io ritengo che ci sia 1 miliardo di persone in meno sulla Terra rispetto all'anno scorso, perché i danni ci sono e sono continuamente sotto gli occhi di tutti, però sicuramente non raggiungeranno l'obiettivo che era scritto sulle famose Georgia Guidestones, che sono state poi abbattute, interessante, da un raggio, da un'arma a energia diretta. Perché poi ci sono anche le guerre spaziali. È vero. Come utilizzano armi a energia diretta per creare incendi, come è successo ora a Los Angeles o alle Hawaii? Un'arma a energia diretta è stata utilizzata per colpire questo monumento rosacrociano che sorgeva su una proprietà privata in Georgia. Un monumento inquietante perché stile Stonehenge, composto di blocchi di pietra, scritto in varie lingue, fra cui il sanscrito, l'ebraico, il russo, l'inglese, il latino, il greco. Diceva che dobbiamo tenere l'equilibrio demografico al di sotto dei 500 milioni di abitanti. Questi sono dei pazzi fanatici che prendono alla lettera la Repubblica di Platone. Queste sono degenerazioni pitagoriche deviate come la Fabian Society. Sono organizzazioni malthusiane molto pericolose che hanno credito perché sanno come interagire con l'industria farmaceutica, con le speculazioni, quindi vengono finanziate fino all'inverosimile. Perché? Perché fanno arricchire tanta gente. Tanta gente è stata comprata con i soldi. È inevitabile. Come convinci tutti i governi globali, tranne poche eccezioni, a applicare un lockdown e a mettere agli arresti domiciliari i propri cittadini? Lo puoi convincere solo con motivazioni economiche. Perché io sono sicuro dalle mie ricerche che benché la stragrande maggioranza dei parlamentari sapesse che nell'aria c'era qualcosa, erano pochi quelli che avevano un'idea chiara di quello che sarebbe successo, perché i parlamentari in fin dei conti non contano niente. E anche a livello di governo erano pochi quelli che avevano un'idea chiara di quello che stavano pianificando. La scusa ufficiale è stata l'economia. Perché? Perché nel settembre del 2019 si stava verificando la crisi dei repo, dei rapporti di compensazione fra le banche centrali, che rischiava con una reazione a catena, di fare implodere tutta l'economia mondiale. Allora sfruttarono, perché l'operazione era prevista per il 2022, l'hanno anticipata al fine 2019, proprio in concomitanza con questa crisi che poi è stata pilotata, è servita proprio per innescare l'operazione, perché volevano farla partire dal Brasile 2 anni dopo. E invece è stato deciso Sì. Volevo ricordare a chi ci segue Operazione Corona, un libro edito Aurora Boreale, che è la tua casa editrice, e che è stato fatto in collaborazione con molte menti pensanti, insomma. Io li chiamo pensatori pensanti, perché noi in TV vediamo i pensatori non pensanti, tra virgolette, e quindi è un libro che ha aperto le menti a molte persone, descrivono quello che stai raccontando tu e entrano nei particolari, come la vicenda Lukashenko, che poi denuncia in prima persona tutto quello che sta accadendo. No, volevo ricordare solo, magari poi lo metto in descrizione. Sì, è importante ricordare questo libro perché è stato il primo libro in Italia e uno dei primi in Europa a denunciare quello che stava succedendo. È nato da un'idea mia e di Matteo Martini, che è un chimico farmaceutico, e abbiamo iniziato a scriverlo già nella primavera-estate del 2020.
analizzando dati, passando notti insonni a verificare documenti internazionali, e il libro è uscito già nel settembre del 2020. È stato un libro esplosivo perché poi ha visto la partecipazione, oltre a mia e di Matteo Martini, dell'avvocato Marco Della Luna per la parte giuridica, di Stefano Scoglio per quanto riguarda la parte biologica, di David Suraci per il discorso epidemiologico, poi di Alessandro Gambugiati, uno psicanalista che si è occupato proprio dei danni sui bambini dovuti al lockdown. Insomma, è stato un lavoro di squadra di 8 persone. C'è stato Luca Labella, c'è stato altri 2 o 3 collaboratori. Insomma, è stato un lavoro di squadra eccezionale. Ed è un libro che è servito. È servito in Italia, è stato molto boicottato chiaramente, però siamo riusciti a veicolarlo in diverse migliaia di copie. E è servito molto perché io sono stato ringraziato da personaggi come Carlo Freccero, che mi ha detto: io devo tutto a questo libro, ci mi hai aperto gli occhi. Oppure Giordano, giornalista, che dopo averlo letto ha cominciato a fare certe trasmissioni molto, molto forti, e addirittura è arrivato a Robert Kennedy. E questa va raccontata, sì, perché io nel dicembre del 2020 venni contattato dalla segreteria di Robert Kennedy. Inizialmente pensavo a uno scherzo, vi dico la verità. Poi appurai che insomma era la sua segretaria e ci ho anche parlato per telefono 2 volte, e mi ero reso conto che non capivano cosa stava succedendo in Italia, anche perché l'Italia è stato il paese pilota di tutta la questione. Negli Stati Uniti è arrivato dopo il problema, anche se erano già preparati, avevano già predisposto tutto, ma non riuscivano a capire che cosa stava succedendo in Italia al tempo del governo Conte. E allora io gli detti tutta una serie di informazioni e gli mandai il PDF di Operazione Corona, e me lo chiesero: ma in inglese c'è? E dissi no. Allora lui se lo fece tradurre dalla sua equipe, e io sono sicuro che, spero, me l'hanno confermato in realtà, è che molte delle sue decisioni successive sono state ispirate anche da questo libro, e probabilmente molte delle sue operazioni politiche che farà adesso come ministro della sanità americano possano essere ispirate da questo libro. Questo mi riempie d'orgoglio veramente. Di Kennedy voglio ricordare quel bellissimo discorso fatto a Berlino, e penso che comunque ci sia anche del tuo libro, insomma, in quelle parole, no? Quindi scusa l'interruzione. No, fai bene a interrompere, perché sono ricordi eccezionali. Abbiamo vissuto un periodo, almeno io l'ho vissuto in trincea, perché avevo capito fin dall'inizio dove andavano a parare, e ho detto di no su tutto. Però non è stato facile, perché rifiutarsi di indossare museruole, mai messa. Dovevi affrontare quotidianamente persone ostili per la strada che ti aggredivano. Andavo solo in determinati negozi dove potevo entrare così, negozi di resistenti. Ho rinunciato a entrare nel 99% degli esercizi commerciali. Cioè, questo per 2 anni e mezzo, 3. Ma ho detto, se qualcuno non dà l'esempio, mi sentivo in dovere di dare l'esempio. Vabbè, poi c'è stata una tua intensa attività nel aiutare poi la popolazione a comprendere attraverso alcuni canali, ricordo l'allora Orizzonte degli Eventi, insomma, quindi sono state comunque presenze importanti e che comunque sono servite, insomma, a tutti quanti a sentirci meno soli, perché chi aveva il dubbio poi si sentiva solo, tra virgolette. Non si aveva paura della pantomima, ma si aveva paura comunque di ciò che c'era attorno ad essa. Quindi
è stato fatto gruppo anche grazie a questo, ma come oggi continui a farlo col nuovo canale Storia, insomma, attraverso un recupero, insomma, diciamo sia della coscienza che della conoscenza, no? Come hai detto anche ieri sera, perché in effetti uno degli strumenti che volevano utilizzare per attuare questo reset e sulla coscienza era quello proprio della cancel culture. E quindi secondo me oggi l'opera di ricostruzione come a Gaza, insomma, riparte proprio dai canali come i tuoi, in cui uno ritrova identità, ritrova radice, cose che invece hanno tentato di tagliare. Sì, hanno tentato di cancellare la memoria di un'intera civiltà, in parte riuscendovi e con la complicità della popolazione. Questa è programmazione neurolinguistica, è lavaggio del cervello, funziona, sono tecniche raffinate, tecniche sperimentate che venivano utilizzate già nel Terzo Reich, che venivano utilizzate in tanti altri sistemi totalitari e funzionano. Individuare un nemico, ci vuole sempre un nemico. Il nemico che era diventato il Novax, il nemico come in Orwell, no? C'era il nemico e tutti inveivano contro il nemico, no? Durante queste rappresentazioni cinematografiche che avvenivano obbligatoriamente, tipo la corazzata Potionchi di Fantozzi, no? E tutti inveivano contro questo fantomatico nemico che probabilmente neanche esisteva, che serviva solo a tenere in piedi il regime. Ma d'altronde è una questione psicologica, hanno giocato sulla psicologia consapevoli che almeno un 70% della popolazione tende a conformarsi, tende a rispettare le cosiddette regole, a obbedire agli ordini, e consapevoli anche che c'è un 30% della popolazione che potenzialmente si può mettere di traverso. Poi di questo 30% molti hanno ceduto perché il lavoro, hanno ricattato le persone con il lavoro, con le stesse fonti di sostentamento, sono stati molto abili. Però una parte consistente ha comunque detto di no. E ora i nodi stanno venendo al pettine e tanta gente ha paura, soprattutto in Europa, tanta paura. Perché in Europa deve ancora cadere il muro. E in America già ormai telegiornali, i giornali sono pieni di inchieste che smontano completamente questa operazione criminale. In Europa resiste finché c'è la von der Pfizer alla Commissione europea. La borderliner. Senti, sembra che anche Trump negli ordini esecutivi che hai messo ultimamente ci sia la declassificazione dei documenti, insomma, della pandemia. Ti risulta anche a te? Allora, ora io ho perso il conto degli ordini esecutivi, anche perché non faccio in tempo a studiarmi quali vengono fatti, che già ce n'è altri 20-30 che pare ne abbia fatti 300, firmati 300 circa. Quello che più mi è piaciuto è quello che sancisce l'abolizione della censura. Quindi, abolendo la censura a livello federale, ammette implicitamente che c'era, e questo è il primo. D'altronde era già stato ammesso perché ci sono le prove, insomma, di queste leggi di Obama, però lui ha abolito la censura a livello federale sui media, sui social media, su qualunque forma di espressione. E questo sta avendo una tempesta, sta portando una valanga. Ma poi il primo che aveva esposto questo fenomeno è stato Musk su X un annetto e mezzo fa. Quindi è avvenuto privatamente, adesso sta avvenendo, tra virgolette, in maniera statale, va, diciamo così. Sì, l'acquisto di Twitter da parte di Musk è stato ha terrorizzato un certo sistema, ma è stata un'operazione pianificata, faceva parte di tutto un piano. Perché questa presidenza Trump, secondo me, a differenza della precedente, è organizzata nei minimi dettagli. Devono aver pianificato
tutto un lavoro di squadra. E Elon Musk probabilmente da tempo collaborava con questa squadra. C'è un episodio che pochi ricordano, e ora abbiamo visto anche Bezos, la cerimonia di insediamento di Trump, anche lui lì a prostrarsi davanti a Trump insieme a Zuckerberg. Ma nel 2020 ci fu uno scontro molto duro fra Bezos e Musk, e pochi si ricorderanno che un giorno Musk disse: Amazon dovrebbe essere incenerita. 6 ore dopo, sempre un'arma a energia diretta, perché non si spiega altrimenti quell'incendio, andò a colpire il tetto del più grande centro di logistico di smistamento di Amazon del mondo, a San Bernardino in California, che venne distrutto completamente. Un complesso di edifici grande come 6-7 campi da calcio bruciò completamente in poche ore. E questo avvenne dopo che Elon Musk disse Amazon dovrebbe essere incenerita. Non è un caso. Lui probabilmente vuole dimostrare di avere, con i satelliti che ha, gli Starlink, anche il controllo di certe tecnologie. Vabbè, è successo anche ultimamente con Trump, no? Quando ha detto eliminiamo tutti i siti iraniani nucleari, e la gente ha iniziato a dire ma che terrorista vuole far esplodere le centrali nucleari, e invece alcuni giorni dopo c'è stato un attacco hacker che ha spento tutto l'apparato nucleare in Iran, insomma, anche perché qui abbiamo visto, e probabilmente anche il QFS prevederà, insomma, la non messa in opera di centrali nucleari. Sono pericolose perché uno non ha bisogno più di una bomba nucleare, ma ha bisogno di attaccare un centro del genere, un sito del genere, e metti un intero paese in difficoltà, insomma, no? Sì, secondo me cambieranno ora tanti equilibri. Io prevedo grandi cambiamenti e una certa pulizia in Europa, perché questa volta non lasceranno correre tutti i responsabili europei della frode elettorale del 2020, secondo me verranno perseguiti. E la mia sensazione è che organizzeranno una sorta di Tangentopoli inversa, perché Tangentopoli venne pianificata da certi poteri americani, in particolare dall'FBI, non tanto dalla CIA. In teoria dovrebbe essere la CIA, no, che si occupa dell'estero. Invece, siccome la CIA era molto sotto il controllo dell'amministrazione di Bush padre, d'altronde era stato il direttore, l'FBI era di fatto sotto il controllo invece dei Dem. I democratici americani a quel tempo avevano deciso a tavolino, anche in seguito alla caduta del muro di Berlino, tutta una serie di fattori, di destabilizzare la politica italiana per poi poter procedere con certe privatizzazioni, ma volevano eliminare una classe politica che si metteva di traverso, quella della Prima Repubblica, e che impediva certi giochi. E lo hanno fatto con Tangentopoli, un'operazione pianificata in America, poi attuata con la complicità del PC-PDS, Occhetto, i vari D'Alema, soprattutto Luciano Violante, che ne fu il teorico, ma si sono serviti della magistratura per colpire una classe politica. Oggi una classe politica la puoi eliminare in 2 modi: o con un golpe in stile Pinochet, ma non va più di moda, oppure con una rivoluzione colorata, quelle vanno di moda all'est, in Italia non attecchirebbe, oppure con un processo mediatico giudiziario come Tangentopoli. E io non escludo che gli americani, la fazione Trump, faccia partire da una procura qualsiasi, che so, la procura di Catanzaro, la procura di Potenza, un'operazione che poi possa diventare esplosiva, che faccia partire raffiche di avvisi di garanzia a livello nazionale, arresti, e che faccia sparire in 6 mesi un'intera classe politica corrotta. Un sogno? Secondo me potremmo essere alle porte di un qualcosa del genere. Senti Nicola, non ti voglio rubare troppo tempo perché so che
Però ti faccio una domanda, che intendeva Trump quando ha detto reclameremo la Repubblica, secondo te? Reclameremo la Repubblica? Sì, nel discorso inaugurale. È probabilmente la fine della corporation. La fine Quindi della corporation. Si parla molto, infatti, in America, in certi ambienti, del ripristino della Repubblica del 1776. Una Repubblica che era partita con ottimi auspici e che già quantomeno dagli inizi del Novecento, con l'istituzione della Federal Reserve, è caduta sotto certi poteri ed è di fatto diventata una corporation. sì, legata al SEC, insomma, tutta una serie di E, discussioni. Mi piacerebbe vedere certi argomenti anche sul tuo canale, sarebbe sì, interessante. sì, sì, è partito ora, c'è tanta carne da mettere al fuoco. Sì, sì, infatti, anche la storia attuale, insomma, Eh, che poi è legata a quella del passato, perché comunque, come hai detto tu, Intanto venerdì ci sarà un video speciale su Tangentopoli, un documentario di 2 ore, tutto su Tangentopoli. vi rimetto in sovraimpressione il canale di Nicola. Vi invito a iscrivervi perché veramente è interessantissimo. Cioè, e poi ogni pezzo è a sé, cioè non è che uno si perde una puntata e non è tipo news, insomma, nel senso che comunque poi arrivi in ritardo, veramente è anche in formato podcast, quindi ha fatto un grandissimo canale, veramente complimenti, mi Grazie. fa piacere e ti seguo sempre, lo sai. Senti, e come quindi in parte l'hai detto, cioè sei positivo rispetto a ciò che viene, come per esempio ISO 222 potrà cambiare questa storia in positivo? Ma io penso che tante cose possano cambiare in positivo. In particolare io prevedo un inizio della fine dell'Unione Europea. Non è che magari crollerà in 2 giorni, però la Germania non ha molte alternative. La Germania, per seguire questa folle politica di Biden di antirussa, la Germania si è data Zappa sui la piedi. zappa sui piedi direttamente. Gli hanno distrutto la Germania in Nord Stream, che era il principale veicolo di approvvigionamento di gas a basso costo. L'industria tedesca è paralizzata, non è più competitiva. Hanno voluto distruggere gli americani il motore dell'Europa, la Germania, per poi esportare i loro gas. Ma la Germania comincia a non poterne più. Adesso che c'è stata la crisi di governo che va a elezioni, io non escludo che possano trattare su quel discorso della Dexit, dell'uscita dall'euro. È un'eventualità che non scarterei. Questo metterebbe in crisi il castello di carte europeo, perché senza la Germania un'uscita dalla Germania provocherebbe una reazione a catena, soprattutto della Francia. Mario Monti ha rilasciato un'intervista recentemente, strano che parli ora, dicendo che lui è dovuto intervenire nel 2011 perché c'era il governo Berlusconi stava valutando, tra le tante cose, anche un piano B, una sorta di piano di uscita dall'euro. E chiaramente Monti doveva impedire questa operazione. Ma in quei giorni lui era in contatto con Hollande, che all'epoca era presidente francese, e si videro. E Hollande gli disse a Monti: ma davvero volevate uscire dall'euro? In Italia voleva uscire dall'euro? E lui disse sì, c'era il piano, veniva valutato come piano possibile. E Monti ha chiesto a Hollande, dice, ma se noi fossimo usciti dall'euro, voi francesi cosa avreste fatto? E lui gli ha risposto: verremmo seguiti a ruota subito. Perché non ne possono più di stare nell'euro anche loro, soprattutto ora che hanno perso l'Africa, che hanno perso le risorse, non vogliono più essere i principali finanziatori della gabbia europea se la Germania se ne va.
Sì, infatti. Vabbè, anche la Francia vive la sua crisi, quindi insomma è un'Europa abbastanza destabilizzata. Carne sul fuoco l'ha messa anche Trump dicendo che lui non vuole avere a che fare con l'Europa, ma direttamente con gli stati sovrani. Eh, E, peraltro la bella notizia è che in Italia i giornalisti hanno scoperto che siamo una nazione sovrana, quindi rispetto a delle cose la stanno rivendicando. Cioè, tutti i boomerang io vedo, insomma, a certi livelli, quindi divertente questa questo è interessante. Eh? sì. Molto interessante. Nicola, a che libri stai lavorando ultimamente? A tanti. Ora sto finendo un mio libro sull'imperatore Giuliano Ah, e poi pubblicherò a marzo un altro mio libro intitolato Da Eleusi a Washington DC, con tutti i segreti e retroscena dell'indipendenza americana, tutte le società segrete che ci sono state dietro. caspita. Ma quanti libri hai scritto, Nicola? Ho perso il conto. Tanti, tanti, Capito, capito. e tanti li devo Senti, pubblicare. ancora li devi pubblicare, lo so, lo so. Comunque sei una persona esageratamente super informata e super colta e hai una memoria sulla storia che fa paura. Guarda, sei incredibile. A me Veramente sembra di non ricordarmi mai niente. sono veramente, guarda, quando ti ascolto faccio, ma come fa a ricordare tutto, a sapere tutto? È incredibile. Anche io sono appassionato di storia, però non ricordo, cioè, invece tu veramente sei sulle date, sulle cose, veramente complimenti. Grazie. Senti, Nicola, mi piacerebbe averti nuovamente sul canale fra qualche Volentieri, volentieri. mese, ma anche avere gli autori, insomma, di Aurora Boreale, perché il canale nasce per questo, insomma, per dare spazio dove spesso i canali, insomma, un po' più grandi non ne danno. E quindi è nato come un gioco e sta diventando una cosa abbastanza, insomma, non troppo grande, però sta andando avanti, insomma. Abbiamo Beh, intervistato una trentina di autori, molti libri, quindi le cose stanno, insomma, pian piano crescendo. E quindi veramente è stato un piacere averti con noi e ti aspetto veramente per un'altra puntata, per un libro che vuoi proporre, insomma, su guerre spaziali, soprattutto perché quello che stiamo vivendo è una guerra sì, sì. spaziale interiore e quindi abbiamo bisogno poi di persone come te che aprono le menti. Un saluto speciale a chi ci ha ascoltato. Grazie. E intanto grazie a te e sì, un saluto speciale a tutti quelli che fino ad ora hanno avuto la pazienza di ascoltarci e sarò ben felice di tornare appena ci sarà occasione. E domandatevi sempre il perché di tutto, non credete a niente e a nessuno. Grazie a chi ci ha ascoltato e ci vediamo. Buonasera a Ciao. tutti.
Buonasera a tutti, siamo alla sesta puntata di Guerre Spaziali e abbiamo tre graditi ritorni: Antonella Maritan, Lorena Caramanico e Matteo Di Fiore. Il tema di stasera è la connessione con il mondo, ciò che abbiamo perso. Antonella, parto da te. Ah, ok. Ripresentati Buonasera. un pochino per chi è alla prima puntata di Guerre Spaziali o alla prima puntata di Presenta il tuo libro, e parlaci un po' di te. Allora, che dire? Vabbè, io ho conosciuto Giuseppe proprio grazie al fatto che ho scritto dei libri, due libri che raccontano storie di esseri che sono già in un'altra dimensione. E quindi queste storie le ho trascritte in un libro e Giuseppe mi ha ospitato per la presentazione di questi libri. Ho scritto 2 libri in un anno. E anche se devo dire che sono quasi 30 anni comunque che ho fatto meditazione, ho fatto ipnosi, insomma sono quasi 30 anni che sono in un percorso di crescita, di consapevolezza, chiamiamola così. E poi è solo negli ultimi 2 anni che sono incappata in questa nuova possibilità che è di connettermi con esseri che sono già in un'altra dimensione. Questo è il riassunto di quello che sono. Molto veloce, ma... Qualcuno l'avrà conosciuta come Svuota Cantine, ha scritto Antonella Maritan, quindi... Sì, adesso basta. Mi do un'altra possibilità, dai. Invece abbiamo Lorena Caramanico, che definirei esperta di energia galattica Maya, ma lei dice che è solo una ricercatrice, quindi... Sì, è così. Rispetto al tema di oggi, è interessante parlare di cosa abbandonare, cioè cosa non c'è più del vecchio mondo. E i Maya questo lo sapevano molto bene, in quanto studiosi del tempo, dei grandi cicli cosmici, che uno dei più importanti si è concluso nel 2012, il 21 dicembre. Per le profezie Maya era la fine del mondo. In effetti questo è avvenuto. Il mondo come noi lo conoscevamo è finito, si è conclusa un'era che durava 26.000 anni e ovviamente tutto l'adattamento a questa nuova frequenza che sta prendendo piede adesso siamo proprio agli sgoccioli per cambiare frequenza. E quello che io studio, che è lo Tzolk'in, il sacro computo dei Maya, è appunto uno degli strumenti che abbiamo a disposizione per aiutarci a lasciare andare tutto ciò che è del vecchio mondo, che non ci serve più, e per fare quel salto di coscienza e di vibrazione che è richiesto in questo momento. E trovo veramente meraviglioso questo strumento e per me l'inizio di questi studi è stato il grande fermo che c'è stato per tutti, perché smettendo di fare tutto quello che eravamo abituati a fare, quindi la ruota del criceto, la schiavitù, fermi tutti, c'è un problema molto grosso. Quello mi ha dato l'opportunità di vedere il tempo e di avere del tempo per dedicarmi alle cose che mi interessavano, che volevo studiare. Quindi questo è un po' l'ambito di cui mi occupo adesso. Matteo, e tu? Io sono un po' più piccolino rispetto a voi altri e altre soprattutto. Ho 23 anni e ho pubblicato questo libretto qui, questo romanzo letterario, che è un po' un azzardo,
vista la situazione letteraria attuale, un po' un azzardo, un bel po' coraggioso, ma se vogliamo legarlo al tema di oggi, si può dire quello che ho già detto altre volte, ovvero che questo libro, più che cercare un legame a livello narrativo col pensiero della persona, vuole contattare, termine che utilizzeremo spesso oggi, vuole contattare l'intuito umano, cioè qualcosa che rientra solo dopo nella coscienza. Quindi, come diceva l'altra volta Antonella, una cosa che mi è rimasta, che condivido e che mi è rimasta impressa, cioè questo intuito, questo sentire che noi abbiamo perso preferendo, anche se non l'abbiamo preferito, perché tutte le narrazioni ci hanno indotto a questo, la informazione ci induce a questo, i dati, altro paio di maniche, ci induce a questo, abbiamo perso il sentire in favore di una, passatemi il termine, razionalità a volte anche forzata. Però razionalità è un termine un po', diciamo, che ho trovato un termine che ho utilizzato di comodo, ma è quello che voglio intendere, cioè si è perso il legame con ciò che è profondo, con ciò che è inconscio, se vogliamo, cioè con ciò che non può essere colto, o meglio, con ciò che ci coglie immediatamente, cioè senza mediazione. Qualcosa che ci coglie senza la mediazione attiva della coscienza, del pensiero, qualcosa che ci coglie, io come dico nel libro, da sotto, cioè internamente, intimamente. Antonio, come mai abbiamo perso questo contatto col mondo, col mondo interiore? E proprio perché abbiamo dato ampio spazio alla nostra parte razionale, principalmente. E poi ovviamente anche l'era dei cellulari, della tecnologia, l'era della televisione, dell'allontanamento alla terra, quindi il vivere nelle grandi città perché c'erano più opportunità di lavoro, eccetera, ci hanno allontanato dalla terra e di conseguenza con tutti i suoi ritmi. I contadini una volta seguivano determinati riti che c'erano e sapevano, non perché qualcuno gliel'avesse insegnato, ma sapevano perché sentivano che la stagione dopo sarebbe stata in un modo piuttosto che in un altro e quindi seminavano piuttosto in un momento piuttosto che in un altro, seguivano anche i ritmi della luna, avevano tantissime conoscenze. Noi queste conoscenze le abbiamo perse, però tutto secondo me fa parte di un'evoluzione alla fine. E siamo come arrivati un po' al capolinea, quindi dobbiamo, non dico fare marcia indietro perché non è più possibile fare marcia indietro, ma prendere tutto quello che una tecnologia ci può dare oggi e utilizzarla in un modo benefico per noi, per la nostra vita, di modo che abbiamo più tempo da dedicare a noi stessi. E questo è l'unico modo che abbiamo adesso per poter andare a recuperare un determinato nostro modo di sentire. Ovviamente dobbiamo iniziare a guardare noi stessi e la vita con occhi diversi, perché abbiamo perso principalmente il senso della bellezza e questa è una cosa innata nell'uomo, il fatto di nascere ricercando la bellezza, è un qualcosa che è dentro di noi. E però l'abbiamo persa, abbiamo perso il fatto di vedere la bellezza di un fiore che sboccia, ma le cose piccole, un sorriso di un bambino, il cambio delle stagioni, non ci accorgiamo neanche più che stanno cambiando le stagioni, se non che dobbiamo cambiare guardaroba, assaporare un
cibo, ma un cibo di stagione, perché ormai c'è tutto, tutto l'anno. Quindi andare a recuperare veramente queste piccole cose che però ci aiutano a restare in contatto con noi stessi e con il ritmo della natura e quindi il ritmo della terra. Noi siamo esseri di terra, quindi dobbiamo far equilibrare sia la nostra parte razionale che quella sensitiva. Tutti noi siamo sensitivi e non è una parolaccia, no? Perché quando uno dice sensitivo, tu cosa? Ma io niente, sensitivo vuol dire che sento, inizio a percepire con i sensi che non sono solo quelli fisici, ma sono anche con quelli più sottili, energetici. E poi, vabbè, la ricerca di tutto questo deve sempre avvenire dentro noi stessi. Però se non svuotiamo le cantine viene difficile perché abbiamo tantissime informazioni, tantissime cose che vanno a creare un blocco nel nostro cervello che dice basta, cioè, non riesco più a capire la verità, cosa è giusto o sbagliato, non riesco più a sentire niente. Imparare a respirare, perché noi non siamo capaci più di respirare in un modo giusto, respiriamo tutto in alto piuttosto che con la pancia, e questo è già un metodo di guarigione che gli anziani lo sapevano, conoscevano tutto, dobbiamo solo andare a recuperare determinate conoscenze e portarle nella vita di tutti i giorni. Vi racconto una piccola cosa, c'è mia mamma che fra 15 giorni compie 90 anni, quindi mi sono fatta raccontare la storia della sua vita e l'ho raccolta in un libro, così regala poi ai suoi nipoti. E mi raccontava di suo nonno, quindi il mio bisnonno, che era un guaritore e lui utilizzava un pezzo di lana e il soffio. Quindi le persone che non stavano bene, avevano qualche problema, andavano da lui, gli appoggiava questo pezzo di lana non lo so, sulla pancia o sulla gola e gli soffiava. E tutte queste cose, e le persone guarivano. Tutte queste cose qua dobbiamo in qualche modo recuperarle, perché sono conoscenze che sono incredibili. E noi adesso quando abbiamo il mal di gola o mal di pancia, l'antibiotico piuttosto che chissà cosa. Invece il ritornare a queste cose qui è importante. Cose che, vabbè, non sapevo, però è bellissimo e vanno perse se non si vanno a cercare comunque. Lorena, in settimana, la settimana scorsa, precisamente il 29 di gennaio, è venuta Veronica Green e ha parlato del calendario cinese. Io ti ho nominata anche, non so se ti fischiavano le orecchie, insomma. E ho trovato molte similitudini con quello che ci hai raccontato tu sui Maya, no? E la cosa che mi ha colpito poi in queste vabbè, i mesi non erano sempre 13, ma erano 12, comunque erano mesi lunari, e i loro calendari erano basati poi, come diceva prima Antonella, sull'agricoltura, sulla semina, noi invece abbiamo calendari basati sul campionato di calcio, insomma, magari al posto dei simboli degli animali abbiamo la Tesla, abbiamo il telefonino, insomma, eccetera. E quanto invece in questo calendario, no, che ci hai descritto l'altra volta, viene rappresentata quella natura che portava Antonella prima? La natura è racchiusa negli archetipi, ci sono 20 archetipi che rappresentano il ciclo della creazione e il nostro ciclo evolutivo, perché si parte col drago, ad esempio, che rappresenta la nascita, l'accudimento, la grande madre che si occupa e nutre quello che il nuovo arrivato. Poi faccio una carrellata veloce per descrivervi che viviamo, incarniamo.
e più ne siamo consapevoli, più queste energie che permeano ogni giorno ci aiutano a rimetterci nella frequenza della natura, a centrarci nel qui e ora. E oggi, ad esempio, è Mago Bianco. Il Mago Bianco è proprio l'archetipo della temporalità, del stare nel momento presente. Perché solo stando nel momento presente che possiamo goderci quello che c'è. Non abbiamo le preoccupazioni e le ansie del futuro, e non abbiamo neanche i rimpianti o le nostalgie del passato. Quindi nel qui e ora abbiamo l'opportunità di cambiare anche il modo di percepire la realtà. Ed è così che creiamo e incantiamo. Il mago è anche quell'archetipo che crea la realtà, crea la propria realtà. Quindi centrandoci nell'adesso, come diceva Antonella prima, ci riconnettiamo con noi stessi. E lo Tzolk'in è anche un modo per andare dentro di sé e scoprirsi. Poi c'è l'archetipo del vento che rappresenta lo spirito, una connessione e la comunicazione. La notte è dentro noi stessi, negli angoli magari più bui dell'inconscio, e accedere a tutta quell'intuizione che la nostra mente razionale magari non dà spazio. C'è il seme che rappresenta la maturazione dei nostri talenti, il fiorire. Poi c'è il serpente che è la nostra connessione con il corpo, onorare il corpo e sentire l'istinto. Poi c'è l'allacciatore dei mondi, che è quello che connette il mondo, quello invisibile, con quello visibile. Un po' quello il dono che ha Antonella, quello di creare un ponte, un collegamento, essere, nel suo caso è essere, un collegamento tra i mondi. E ogni giorno, ad esempio, se ci concentriamo su queste energie e le conosciamo e cerchiamo di inserirci in questo flusso di energie, è tutto più semplice, tutto più bello vivere. Poi c'è la mano che rappresenta la conoscenza. Sono 20 gli archetipi, non vado avanti fino alle 2 di notte di stasera. C'è la mano che rappresenta la conoscenza, la guarigione di noi stessi. La stella rappresenta l'eleganza, la bellezza, l'armonia, il creare il bello attorno a noi. Poi c'è la luna che rappresenta la purificazione, le emozioni e l'acqua, l'emotività. Il cane rappresenta la connessione, nello scherzo. L'umano, la nostra facoltà di scegliere, il libero arbitrio, la libera scelta, e la saggezza superiore. Poi c'è il viandante dei cieli, che è quello che esplora l'ignoto, quindi va fuori dalle zone di comfort e sperimenta cose nuove, mai viste. Poi c'è il mago di cui ho accennato prima, che è quello che si centra nel qui e ora e incanta la realtà e crea la realtà che desidera. Poi c'è l'aquila, che è quella che ci dà il dono della visione, una visione più ampia rispetto a quella che abbiamo qui sul pianeta Terra. L'aquila è in volo e ci fa vedere un disegno più ampio, cioè magari situazioni che noi non riusciamo a comprendere dalla nostra prospettiva, da una prospettiva più elevata riusciamo a vedere le varie connessioni che si creano con il tutto, con il grande disegno. Il guerriero è quello che non agisce con la forza, ma agisce con l'intelletto, con il coraggio.
poi c'è la Terra che rappresenta la nostra crescita evolutiva, la navigazione su questo pianeta Terra, questa pianeta scuola dove possiamo imparare un sacco di lezioni e ci insegna a vivere in sincronicità. Poi c'è lo specchio che è quello che riflette tutto quello che c'è, infine la tempesta che trasforma e genera un movimento interiore, esteriore che spacca tutto, e infine c'è il sole che è il punto di arrivo e di inizio, che è l'illuminazione, il fuoco universale, diciamo. Questi sono un po' i 20 archetipi che si continuano a ripetere ciclicamente, quindi ogni giorno ci si collega a questa energia e si vive, diciamo, secondo questi ritmi naturali. Ecco. Credo che si sia bloccato tutto. Vedo... Sì, sei un po' frizzata, ma non ti preoccupare, vai. Ok. Quindi il susseguirsi di questi cicli ci aiuta non solo a capire chi siamo, perché ognuno di noi è nato in un determinato giorno e quel giorno c'era una determinata energia e quell'energia ci serve per capire chi siamo e perché siamo qui, cosa siamo venuti qui a fare, perché sono quelle le grandi domande che la frequenza del mondo che abbiamo da lasciare andare non ha più, cioè ci ha sempre distaccati da farci queste domande, ci ha distratti con il lavoro, con il calcio, con la qualunque, per evitare che noi ci ricordassimo chi siamo e perché siamo qui. Non siamo qui per perdere il tempo o per ammuffire davanti alla televisione. Siamo qui per fare ben altro. E io trovo che questo strumento sia straordinario per aiutarci a fare queste domande, a conoscerci, a conoscere gli altri e ad entrare meglio in contatto con il prossimo. Ecco. Questo. Continuo a vedervi bloccati. Sì, sei bloccato. Prova a uscire mentre parla Matteo. Ok. Credevo fosse un problema mio di connessione, invece no. Perché Vabbè, sei in una buona postura, quindi va bene. Matteo, perché siamo qui? Parlo lo stesso o Sì, vai, aspetto che procedi. torna? Bella domanda. Io tra l'altro vorrei partire con la mia risposta attraverso una cosa che ha detto prima, che ha citato prima Antonella, ovvero i contadini. Però io la voglio prendere la questione da un'altra prospettiva, ovvero i contadini hanno una sensibilità maggiore rispetto a chi vive in città, banalmente, hanno una sensibilità maggiore rispetto a quello che è un ciclo, cioè, almeno credo. Cioè, stando dietro alle tempistiche della semina e della mietitura, appunto concepiscono l'esistenza come un ciclo, l'esistenza ovviamente delle piante. È vero questo. E quindi, quindi concepiscono la vita come un ciclo, cioè la vita non termina certamente con la morte, e anzi c'è questa metafora all'interno dei misteri elusivi, di quel poco che si sa, trattati da Tonelli, Angelo Tonelli, dove appunto c'è anche da Rode, da Bachofen, dove c'è questa metafora della spiga di grano, cioè della semina, la fioritura del grano e poi la mietitura. La mietitura non fa terminare assolutamente in alcun modo la semina, cioè non termina la vita con la raccolta del grano, ma continua. Certo. Quindi avviene una rinascita. Ecco, il punto è che nella nostra individualità, nella nostra
anche arroganza occidentale, noi diciamo io muoio, come ho detto altre volte, io muoio, io nasco, io rinasco. Quando in realtà dovremmo riprendere di vista questa concezione, questa prospettiva i, che i contadini in qualche modo hanno ancora, in qualche modo, cioè questa ciclicità della vita. A morire è l'individualità, diciamo, ma c'è tutto un mondo che è organizzato in questo modo, che conosce un ciclo di esistenza, di nascita e di morte, e conosce anche una rinascita. E anche io sono legato molto alle teorie ostiche, cioè di questa rinascita, di queste continue rinascite, e in ogni rinascita bisogna purificarsi il più possibile affinché si esca da questo ciclo delle rinascite. Ovviamente questi sono miti, cioè sono racconti, sono narrazioni esistenziali, lo dice anche Platone nel Fedro, questa è narrazione. Ma al di là del racconto, puramente detto, c'è un fondamento reale, anche banalmente osservando la natura. Quindi abbiamo perso di vista proprio questa ciclicità esistenziale per stare dietro a un tempo lineare, se vogliamo. Que- questa cosa, è- questa cosa fa parte della nostra attuale società. Cioè noi concepiamo il tempo lineare diviso in 24 ore, allora dico io alle 2 devo andare lì per una pranzo, alle 2 devo tornare lì, devo andare lì, e ci organizziamo per ora, ci organizziamo per tempo, in tempo, e ci allontaniamo dal mondo. La nostra quotidianità è una quotidianità massacrante, che, come dissi anche un'altra volta, ci allontana dalla vita. Anzi, spesso la, la vita sociale ci allontana da quella autentica, che è in profondo, e torniamo ancora di nuovo a questo intuito, nel profondo. Gli scrittori, i più grandi scrittori avevano questo legame, forse nemmeno sapendolo. E io questo voglio riprendere. Scusate, che non è autopromozione, ma è per farvi capire la relazione che ha il mio libro proprio con questo aspetto qui, con un misticismo psichico che conosce la rinascita. Quindi la morte non deve in alcun modo spaventare, anzi, l'unico che può pensare alla morte è il morto. Non lo conosciamo certo noi la morte. Ma appunto gli scrittori o lo scrittore, diciamo, ideale, deve tener conto di questo, cioè che la narrazione ha questa importanza sull'esistenza, non è dare speranza, è semplicemente riuscire a cogliere in profondo cosa c'è. E, ma sentirlo, ecco, sentirlo, non descriverlo. La descrizione poi è un post, e può essere anche fallace. Il sentire, l'intuire dionisiaco che conoscevano i misteri eleusini, quello bisogna riprendere. Tra l'altro poi anche proprio il mito dei misteri eleusini è bellissimo, con Demetra che vuole recuperare sua figlia, una figlia rapita da Ade, vuole riprenderla. E infatti proprio tutta la rappresentazione religiosa dei misteri, quel poco che sappiamo, è proprio una scenata di quel mito. Quindi qui si entra, vabbè, anche nella questione attoriale che ho già affrontato in altri casi. L'attore che perde di vista appunto la sua natura estatica, se vogliamo, quella dei riti bacchici o i riti eleusini, per simulare un'altra vita umana, e questo è il problema. Quando in realtà la divinità ha la sua importanza,
Se riesci a raggiungerla, tanto di cappello. Cioè, questo. Antonella, una domanda che voglio rivolgere a tutti. Quante ruote di criceto hai ancora nella tua cantina? Beh, bella. Però volevo dire due cose a Matteo in base a quello che ha Vai, vai, vai. detto. Allora, primo ti consiglierei due libri sulla morte che sono molto interessanti se non li hai letti. Dopo Giuseppe mette il link, mette la foto. Sono i miei. Ho capito già quali. Ok. Ecco, perfetto. Che magari trovi qualche aggancio importante. No, poi anche la frase che tu hai detto che la morte è solo per il morto. In effetti non è vero, la morte è per chi rimane, perché il morto per lui non è una morte, visto che c'è una vita di là. Quindi la morte è per noi, per quelli che rimangono, che considerano l'altra persona morta. Ma il morto gliene frega niente, lui vive ancora, quindi per lui non è morte. E quanti criceti ci sono ancora nella cantina? Nella mia cantina o nelle cantine in generale? No, nella tua, nella tua. Ah, ok. Beh, sai, comunque ognuno di noi alla fine ha questi eh, criceti, Queste ruote. queste ruote che continuano a girare e dobbiamo andare comunque a vederli e cercare di fermare un attimo la ruota e poi cambiare gioco, perché alla fine penso che sia questo, il cambiare gioco. Ormai abbiamo visto che tanti giochi in questi anni, poi dove Lorena prima diceva il tempo è accelerato in una maniera incredibile e di conseguenza tutto avviene in un modo incredibile. Se prima ci mettevano, che ne so, 100 anni a succedere 2 o 3 cose, adesso nel giro di un anno non si riesce neanche a stare dietro a tutto e a sapere come funzionano tutte le cose. Quindi dobbiamo accelerare, da una parte dobbiamo accelerare determinati processi, ma dall'altra invece cercare di diminuire altri processi. E questo lo possiamo fare solo conoscendo noi stessi e avendo bene in mente che cosa siamo venuti qua a fare, qual è il nostro scopo di vita, qual è il senso della nostra vita, indipendentemente da tutto quello che succede al di fuori. Quindi se bene o male ho qualche indizio su queste domande, allora riesco a cercare di fermare quella ruota dei criceti e ovviamente a fermare la mia mente, perché io penso che i criceti siano dentro la mia testa e di conseguenza fermo i pensieri e cerco di indirizzarmi verso il mio scopo, lo senso della mia vita e questo avviene sempre ascoltando noi stessi e connettendoci con il tempo giusto, che è un tempo molto più tranquillo, pacato. Mi connetto con la natura, lo so che mi ripeto, ma le cose sono queste. E mi connetto con i miei bisogni, con la conoscenza anche di me stessa, anche a livello fisico, perché abbiamo perso anche questa conoscenza, come abbiamo, che ne so, un'unghia incarnita, andiamo dal medico, per qualsiasi stupidata, e perché non ci conosciamo. Io penso che ci sia gente che non sa neanche dov'è il fegato o dove è un organo interno. Perché abbiamo perso questo? Perché ci siamo sempre di più affidati ai medici, piuttosto che ai preti, piuttosto che a tutte le persone esterne. E quindi
è difficile affidarsi sempre in tutto agli altri e poi cercare di recuperare per entrare in noi stessi e conoscerci. E quindi vediamo di fermare un attimo questa ruota dentro di noi che continua a girare, trovare il nostro tempo e trovare lo scopo della nostra vita, o perlomeno avere qualche indizio. Lorena qualche indizio me l'ha dato, e delle conferme anche, ad esempio attraverso il suo mezzo. È molto bello anche quello che stiamo facendo anche stasera, perché c'è la possibilità di conoscere sempre più persone, quindi il fatto che ci sia internet, che ci siano queste possibilità, comunque è un aiuto, perché uno può scegliere di ascoltare un qualcuno e conoscere qualcosa che prima non c'era questa possibilità, perché magari per andare a sentire una persona che poteva interessarmi dovevo prendere e andare a Milano, la città più vicina a me, e invece adesso posso, e questo è un qualcosa di positivo, poi posso contattare varie persone, e questo per creare una comunità di conoscenza, di scambio. E a noi manca lo scambio anche tra le persone, il contatto. Però insomma cerchiamo in tutte queste cose, sia positive che magari meno positive, di trovare sempre, cercare il giusto equilibrio. E quindi secondo me è questo alla fine, perché del passato abbiamo perso tante cose, ma abbiamo anche guadagnato altre cose. Quindi adesso ognuno, secondo me, deve trovare quella strada che è giusta per lui, mettendo insieme le varie cose. Però l'importante è iniziare a farsi delle domande. Che dici? Giusto? Ho risposto bene? Ok. Sono d'accordissimo con te, Antonella, per quello che hai detto, di prenderci la responsabilità di fare le nostre scelte, cioè di scegliere per noi, non più delegare a qualcuno per la nostra salute. Se noi abbiamo qualche disagio, qualche malattia, è perché è l'anima che grida. E tanti sopprimono con una pastiglia o con qualcosa di chimico il sintomo, ma il disagio, il problema rimane. Quindi anche questa è una delle cose da lasciare andare, il vecchio modo di comportarci, per veramente andare dentro di noi e capire qual è il problema, guardarci in faccia. Fa anche paura quello di dire io chi sono? È una domanda che fa paura farsela. Io chi sono veramente? Poi io chi sono adesso, in questo qui e ora? Io non so chi sarò domani, perché come dicevi tu, Antonella, la crescita è talmente veloce, lo vedo io nella mia quotidianità, nelle relazioni familiari, ci sono degli sviluppi che una volta veramente ci sarebbero voluti anni per aggiustare, portare in equilibrio rapporti o delle situazioni. Quindi adesso veramente c'è da darsi da fare e veramente prendersi la responsabilità di portarsi fuori da quello che era il vecchio mondo. Chi vuole, ovvio, perché è tutto a sentire, perché c'è chi ha paura e rimane aggrappato a questo sistema che sta crollando, implodendo su se stesso. Lo vediamo con i nostri occhi. C'è chi si è tolto un po' prima da questo crollo e chi ci resta sotto con le macerie. Quindi la ruota del criceto, io sono felice per me era una ruota dorata, nel senso che non mi accorgevo neanche di essere in questa ruota, perché facevo quello che mi piaceva. E quindi io sono anche grata al Covid, a tutto questo fermo, questo stop che c'è stato per tutti, e vedo con gratitudine. Anche lì l'evento è unico, e poi come ognuno di noi va a percepirlo.
perché c'è chi invece chi si sente emarginato o escluso. Io la vedo più come un'opportunità per ritrovarsi, perché è evidente che non tutti si vibra alla stessa frequenza e quindi questo shock che ha fermato il mondo ha fatto sì che ci si riconoscesse e anche tu sei della mia della mia Tribù. della mia tribù, brava. E quindi in un certo senso si perdono dei contatti che si avevano magari frequenti con persone che a un certo punto spariscono, è come se fossero morte. Ma morte non sono, semplicemente ci stiamo allineando su diversi livelli vibratori che fra un po' forse non ci incroceremo neanche più, nonostante si viva nello stesso posto, nello stesso pianeta. Sì, è vero, è vero. E lo vedo nella mia vita, nel mio percorso e nella mia ricerca, questo. È di tutto empirico, cioè parlo per quello che sento io e per il confronto che ho con persone affini. Matteo, quanto queste parti che ha portato Lorena sono anche tue? Beh, molte in verità. Io in realtà volevo specificare una cosa che ho detto prima sul vivente, che Antonella mi ha corretto. Eh, Non gli piace ovvero questa che cosa. no, no, è stata una correzione esatta in quel caso. Però io intendevo dire che il vivente che ha la vita in potenza, come direbbe un caro amico greco, Aristotele, l'atto non può immaginarlo, tant'è che si fanno ci si scrivono dei miti, delle previsioni, anche il tuo, capito, è una previsione. Noi possiamo solo immaginare come l'atto del morire, ecco, non l'atto del morire possiamo solo immaginare come le religioni sono una risposta a questa curiosità, se vogliamo, sommariamente ovviamente. Questo è il punto. Quindi la morte spesso, diciamo, nel senso della morte, passatemi il termine fisica, questo qui intendevo, cioè noi non possiamo conoscerla così com'è. Quell'altro tipo di morte che tutti ammiriamo, o meno che ammiriamo noi, forse gli altri, è quella morte che permette, consente, e come ha detto anche Lorena prima, per esempio del momento del Covid, è stato un momento di morte, tra virgolette, cioè un momento in cui il vecchio mondo, l'aldilà lo hai perso, si è perso, morte dunque, per presentarsi una rinascita e quindi una sorta di al di là. Ecco, questa importanza che io tra l'altro ho anche presentato nel mio libro, cioè questa importanza o questa volontà anche orfica di abbandonare questo al di qua considerato appunto anche insipiente a volte, per giungere a una conoscenza superiore, per giungere a un altrove. Questa spinta ce l'abbiamo tutti, però è come se la società attuale volesse un attimo colmare, volesse un attimo spegnerla. Cioè, questa spinta ce la vuole spegnere, ma non lo potrà fare per tanto tempo. Arriverà un momento in cui tutti imploderanno. Per quanto riguarda le cantine che da svuotare, io vorrei precisare una cosa, cioè che l'alternativa, cioè io vorrei aggiungere questa cosa, che ci sono delle alternative, queste cose non bisogna mai dimenticarsene. Spesso quando viviamo sembra esserci soltanto una possibilità, quando in realtà quella possibilità ha a sua volta eliminato tutte le altre. Quando in realtà in alcuni casi bisogna recuperare questa forza e riuscire a capire che ci sono delle alternative. E anche questa è una forma di responsabilità. Cioè tu ti prendi la briga di dover prendere in mano le tue forze e andare altrove.
e cogliere l'alternativa. Diciamo, quando c'è un interesse anche superiore a noi, di non presentarci alternative, eh, allora vuol dire che siamo più forti di quello che in realtà non sembriamo. Le cose che mi avete detto mi hanno riportato un po' all'antropologo Marc Augé, che parla del fenomeno della surmodernità, no? E dice che praticamente poi i maggiori pensatori, insomma, identificano nella globalizzazione tutto quello che stiamo vivendo, no? E dice che la globalizzazione ha portato a tre fenomeni, no? L'accelerazione dello spazio, l'accelerazione della storia, che mi ha ricordato un po' quello che hai detto tu prima, no? Quindi anche del tempo, e poi una strana individuazione dei destini, no? E questo processo porta poi, questo processo che lui chiama surmodernità, porta alla creazione di una schizofrenia sociale, alla creazione di persone che immagina l'immagine che dà lui dei non luoghi, no? Che sono praticamente le stazioni dei treni, gli aeroporti, dove le persone passano a fianco, sono anche, si toccano, si sfiorano, sono a un centimetro, ma nessuno poi entra realmente in contatto con l'altro. Mentre invece una volta noi avevamo questa dimensione, cioè quando uno andava dal medico poi si confrontava con quello a fianco, sapeva il fegato dove stava, eccetera. E quindi lui dà questa dimensione, l'attribuisce insomma alla globalizzazione. Quanto è vera questa cosa, Antonella? Ma secondo me è verissima, nel senso che purtroppo siamo sempre tutti di corsa, o sono sempre, io un po' meno, e, e di conseguenza perdi tutte queste cose. Ma, il fatto che, non lo so, io ho una figlia che abita in Toscana e comunque la gente rispetto su al nord è diversa, ha ancora voglia nei paesi, non tanto nelle città grandi, ma anche a Firenze, insomma, tu entri al bar, entri in un negozio, ti sorridono, hanno voglia di comunque creare questo contatto. Mentre, vabbè, è difficile comunque in generale, a parte alcuni posti, è difficile proprio perché si ha la giornata piena di cose da fare, tutto organizzato come diceva Matteo prima, quindi alle 2 devo fare questo, poi alle 3 questo, poi alle 4 questo, e non ho il tempo per fare altre cose, non ho il tempo per guardarmi allo specchio, non per truccarmi, ma per vedere chi sono e che cavolo sto facendo. Non ho tempo per fare niente, di conseguenza vivo come un automa, le mie giornate passano così, finché mi ritrovo alla fine avanti con gli anni o mi ritrovo una malattia e anche una malattia grave, allora lì sono obbligato a fermarmi, perché la vita funziona in questo modo, quando tu stai andando contro a quella che la tua anima ti ha proposto quando siamo venuti sulla Terra a fare questa esperienza, è ovvio che poi ti ferma in un modo o nell'altro se tu stai andando nella direzione opposta. E l'unico mezzo, uno dei mezzi per farlo è proprio una malattia, quindi, e anche lì la malattia la possiamo vivere in modi diversi, possiamo reagire dicendo che Dio è cattivo e quindi mi ha punito per non so che cosa, oppure andare a ricercare il perché mi è successo questa cosa, oppure anche viverla con una rabbia incredibile, quindi facendo fatica a capire il senso. Prima tu hai parlato anche di destino. E c'è una bellissima storia nel secondo libro che parla proprio di che cosa sia il destino. E il destino esiste o non esiste? Il destino esiste, lui dice, nel momento in cui noi siamo inconsapevoli.
quando prendiamo in mano la nostra vita e facciamo delle scelte responsabili e consapevoli, giusto o sbagliate non ha importanza, l'importante è che ne siamo consapevoli, allora il destino si mette da parte, perché non serve più che il destino, non siamo più in balia delle forze che ci conducono dove vogliono loro, ma noi siamo fermi, siamo in equilibrio e siamo noi che scegliamo tutto questo. Però nell'aeroporto dove ci sono migliaia di persone e si toccano e non si guardano neanche negli occhi, capisci che è tutto un po' difficile, molto difficile questo. Arrivare poi a comprendere un destino, a comprendere chi siamo, a fermare il nostro tempo. Però secondo me la vita adesso ce lo sta quasi imponendo tutto questo. Ci sta fermando un po' perché c'è tanto bisogno, necessità. Ci sono tante persone ammalate, tante persone che stanno soffrendo, sia a livello fisico che a livello psicologico. Quindi è un'evoluzione, andiamo avanti e questo io sinceramente, visto che ho comunque più di 60 anni, sto cercando di mettere dei semi per le future generazioni, ovviamente, che le future generazioni sono Lorena e Matteo e magari anche i miei nipoti, ovviamente, no? E questo serve a loro, serve a voi. Ma lo dico in un modo felice e contenta perché comunque ho messo quel seme che qualcuno poi un domani raccoglierà quel fiore o quel frutto e questo mi fa stare molto bene, sono contenta. Lorena, lo scendere dalla ruota del criceto, no, ti ha portato delle sofferenze. Che energie poi ti sono tornate e puoi raccontare a qualcun altro per dare il coraggio poi anche a qualcun altro, insomma, di scendere da questa ruota? Sofferenze, non posso parlare proprio di sofferenza. Sì, rimuovere gli strati di pelle e tutte le incrostazioni del vecchio modo di vivere non è indolore toglierli. Però quello che poi sperimenti una volta che hai tolto tutto, hai tolto, perché non si finisce mai. Quando arrivi a un buon punto dici, poi ce n'è ancora. Però quando vai in cantina e trovi altre ruote. Quando inizi a fare questo lavoro di pulizia, di svuotare la cantina, di prenderti la responsabilità e come l'archetipo del viandante, andare fuori dalle zone di comfort, quello che è il sedersi sul divano e aspettare che la vita vada avanti, no? Ti prendi la responsabilità e fai qualcosa della tua vita, te la prendi in mano. Sì, ci vuole coraggio, non è una scelta semplice, non è la via facile questa, ecco. Però è quella che ti dà emozione, cioè è quello che nutre il voler essere qui a fare questa esperienza, a capire che cosa dobbiamo fare, che compito abbiamo e poi farlo, perché quello che ci siamo prefissati e noi non ci ricordiamo di fare, cioè, gli accordi che abbiamo preso prima di venire qui e la nostra dimenticanza, comunque abbiamo fatto bene abbiamo fatto bene i piani ed è tutto alla nostra portata, non è niente che non possiamo superare o affrontare. Quindi sta a noi scegliere di dire sì gioco o non gioco. E quando dici sì gioco, la vita diventa veramente bella e non li vedi neanche più quelle situazioni dell'aeroporto che ti sfiori, perché sempre si crea quella situazione in cui anche nella situazione più improbabile, dove magari faccio un esempio, al supermercato la cassiera che passa una cosa
prodotto per scansionare il codice, si crea quel rapporto, si crea l'umanità, e vedi che dall'altra parte c'è una persona che magari quello scambio di parole o così cambia la giornata. C'è un ritorno all'umanità, quindi io nella mia vita quotidiana faccio fatica ormai a vedere quel vecchio modo di ignorarsi delle persone. Sarà perché forse, quello che dicevo prima, si stanno selezionando sulla mia stessa frequenza, sto attraendo in qualche modo quello che mi corrisponde. Non lo so, però questo vedo nella mia vita, quindi lo auguro a tutti. Lo auguro a tutti di fare quel passo che può sembrare folle, perché la razionalità in determinati casi veramente viene presa a schiaffi, perché ti ritrovi a fare scelte scellerate per quello che eravamo prima. Però ti rendi conto che siamo molto di più di quello che pensiamo di essere. E quindi è tutto da scoprire, è tutto da dare dentro di sé e vedere cosa c'è. E quello che c'è è veramente bello. E lo auguro a tutti di dare una sbirciata e avere coraggio. Ecco, questo l'avere coraggio è agire del cuore. Quindi teniamolo come guida per lasciamo un attimo da parte la mente mente. Quindi facciamoci guidare e indicare la strada dalla bussola che abbiamo qui nel petto. Lì non si sbaglia. Matteo, quanto la scuola è diventata un non luogo? La scuola? L'università. Forse non lo sono mai stato. Forse non lo sono mai stato. Beh, a scuola io una cosa che ho sempre notato e che ho sempre vissuto in maniera molto molto sgradevole è che a scuola non è concesso alcun approfondimento. Quindi bisogna sempre restare in superficie, giustamente per seguire i programmi, per fare interrogazioni, voti, i mesi sono quelli, alla fine non abbiamo a disposizione l'eternità, a scuola soprattutto. Eh, quindi sì, diciamo qui a scuola e soprattutto a scuola qui è importante anche quanto tu voglia imparare, voglia avere a che fare con te stesso. Mi ha fatto ridere prima una cosa dell'Antonella che ha detto guardarsi allo specchio ma non per truccarsi. È è una delle tante battaglie che sto conducendo perché appunto spesso qui è il problema, quando ti specchi solo per truccarti, o nel senso comunque solo per vedere te stesso, o meglio, quello che tu pensi di te, la narrazione che tu fai di te stesso o te stessa. Ti specchi e ti trucchi soltanto. Invece lo specchio, se è quello narcisistico, che non è quello, diciamo, la nevrosi psichica, la nevrosi, la patologia psichica, intendo proprio lo specchio di Narciso, cioè Narciso quando si guarda nello stagno si perde nella sua immagine, si perde. Quindi se avere a che fare con se stessi vuol dire anche perdere se stessi, perdere la narrazione che io ho di me stesso, affondare le mani in questo corpo, in questa intimità a me sconosciuta, e per avere a che fare più con me stesso e anche in quelle parti che mi connettono al tutto, al mondo, alla natura. Riprendere questa connessione che si è persa. Io avevo 16 anni, 17 anni, scrissi un testo in versi che si chiamava proprio così, L'uomo che aveva paura di specchiarsi. E c'era questo tizio che in casa sua evitava sempre la stanza dello specchio. In casa sua lui aveva una stanza con uno specchio e la evitava sempre, non voleva mai entrarci. Un giorno ha avuto la malsana idea di entrare e specchiarsi ed è morto. Quindi sì, anche qui ritorna la questione della rinascita. Perdi l'attuale narrazione che hai di te,
l'attuale al di qua che hai di te per giungere al di là sempre di te, o comunque una conoscenza diversa, superiore, più bella, come dice Lorena, più sincera? Più sincera? Sì, più sincera. Becchiamoci un po' in Netflix, dai. Antonella, che Dimmi. progetti hai? Parlaci un po' dove possiamo trovare il tuo libro, i tuoi libri, che cosa stai scrivendo. Allora, sto scrivendo ovviamente il terzo, perché hanno necessità proprio di raccontarsi e quindi non mi lasciano stare e devo scrivere. I libri, il primo è Ricordati di me, Storie di chi non c'è più, e secondo Viaggio verso l'ignoto, e comunque questo qua rosso, Storie di chi non c'è più, è molto, sono semplicemente storie, semplicemente insomma, però non raccontano molto di quello che c'è nell'aldilà e come è avvenuta la loro morte, mentre nel secondo è molto più specifico, quindi raccontano molto quasi tutti di come è avvenuta la loro morte e cosa stanno facendo adesso. Questi libri si trovano online dappertutto, in qualsiasi posto, e quindi sono assolutamente comprabili da tutti. E niente, questo continuo a scrivere e mentre scrivo imparo tantissime cose comunque. Primo, tante, perché in ogni storia, in ogni racconto, come può essere quello che noi stiamo dicendo stasera, comunque c'è un qualcosa attraverso tutti che possiamo imparare, possiamo sviluppare, vedere sotto un altro aspetto. Cioè, ci sono state delle cose che ha detto Matteo che adesso devo riflettere e vederle, e che ha detto Lorena, e alcune cose le devo fare mie e quindi metterle poi nella mia vita. E qualcosa che ha detto Giuseppe, cioè, anche solo tra noi quattro impariamo un qualcosa, magari sono solo, possono essere 4 versioni diverse, ma 4 versioni interessanti e che mi vanno ad aiutare. Poi, come diceva Lorena, dobbiamo veramente utilizzare il cuore. La cosa che abbiamo perso più di tutti è l'utilizzo del cuore. Quindi l'utilizzo del cuore, noi adesso automaticamente parte la razionalità e poi magari sentiamo qualcosa, mentre adesso dobbiamo iniziare a pensare con il cuore e ad agire con la testa. E qui in questo modo non sbagliamo mai perché siamo sempre in sintonia, sia con noi stessi che con l'evento, qualsiasi cosa ci può succedere, qualsiasi persona incontriamo o scambi belli, ma anche magari qualche discussione, ma se noi utilizziamo prima il cuore e poi la mente, siamo sulla strada giusta. E questo veramente per tutte le cose. Fine. Lorena, una specchiata nelle tue cose materiali, tipo questa. Io sto Canali anch'io YouTube, sto finendo di scrivere il libro sullo stalking, appunto, visto per riconoscersi e conoscersi attraverso questi archetipi. Non solo uno strumento per sincronizzarsi con le energie cosmiche che ogni giorno il nostro sole ci porta, ma anche proprio un modo per conoscere noi stessi, capire chi siamo attraverso il sincronario dei Maya. E sono alle fasi finali di revisione e insomma il grosso è fatto, è frutto di parecchi anni di ricerca
e dal 2023 che ho fatto la prima bozza, il primo provino di libro, e poi è lievitato perché non si riesce a finire di imparare. Ho imparato tantissimo ricercando, appunto, e non si arriva mai. È un argomento talmente vasto che alla fine parti da te stesso che hai un kin, che è una combinazione di un glifo e di un tono, in questa matrice di 260 caselline che si chiamano kin. Ognuno di noi è una di queste 260. E man mano che tu vai come a ingrandire è come un frattale, perché dentro ognuno di noi ci sono tutte le energie di tutti i 260 quadratini, perché già collegati al nostro kin di nascita ce ne sono altri 4, e poi questi 4 sono collegati a tanti altri, quindi più vai in profondità più capisci che è tutto dentro di te. Poi puoi sommare il tuo kin al kin della giornata, viene fuori un altro numero, un altro kin. Quindi veramente le possibilità per sperimentarsi, per giocare, per capirsi sono infinite. E questo libro, proprio questo vuole essere uno strumento di decodifica, perché ci sono tante informazioni. Oggi ho fatto una carrellata dei 20 principi degli archetipi, che sembrano tantissimi, però alla fine sono un po' come i segni zodiacali, ad ampie vedute. E questi 20 glifi si combinano con 13 toni, e insieme danno appunto queste 260 possibilità. Ed è bello riconoscersi e vivere ogni giorno queste energie. Quindi sto mettendo a punto questo ulteriore strumento l'ho fatto in primis per me, e poi facendolo per me e ricercandolo lo metto a disposizione le conoscenze che ho acquisito. Lorena, scusa, come si può consultare il tuo canale YouTube entrando dentro? In effetti, c'è una procedura perché magari una persona entra, trova KIN 75, 70, c'è un modo Allora, per... il mio canale si chiama SyncroKin, e carico quotidianamente il kin del giorno, quindi l'energia che c'è quel giorno. Adesso siamo quasi in chiusura del ciclo del modulo armonico Tzolk'in, e siamo oggi a Kin 214, sì, Kin 214 su 260. Quindi da Kin 1, che è iniziato quasi 7 mesi fa, ho detto, vabbè, mi prendo l'impegno di fare questo lavoro, quindi di descrivere un po' quelle che sono le energie di ogni giorno e fare il video e caricarlo. Quando ho affrontato le conoscenze che ho acquisito. Lorena, scusa, come si può consultare il tuo canale YouTube entrando dentro? In effetti, c'è una procedura per...